Allora, altro successo. Ma lo deve decretare il pubblico il successo, non lo possiamo Il dire. pubblico l'ha decretato con gli applausi, ma principalmente diciamo che adesso ancora sulla polvere del palcoscenico si sente ancora il riverbero del Politeama pieno. Pieno per 2 sere, per due sere sere. strapieno. Ed Stasera è era bellissimo. proprio strapieno. Quindi, Allora, diciamo, con non ci possiamo un Luca lamentare. De Filippo, che Grazie. era l'impressione che mi dava. Grazie, è troppo Allora, buono, grande accostamento, ma inopportuno. Sì. Felice Pinto nell'inedita veste di Pulcinella, sì. con il figlio che adesso si avvicina. Eccolo qua. Che devo dire in verità, guarda Vincenzo, a un certo punto mi sembrava di vedere Felice Sciosciamoc originale, cioè sei bravissimo davvero, padre e figlio state portando avanti. Manca a fare l'apposta, pure come alla nostra regista però, Sì. grazie alla nostra regista, qualunque cosa quindi che facciamo, quindi allora a noi è la passione che cioè se facciamo tutti questi sacrifici, come l'ho detto anche altre volte, c'è solo la passione che può muovere questa grande, diciamo, volontà di affrontare le cose anche più difficili. Questa commedia era difficilissima dal punto di vista scenico, c'era fuoco, c'erano fiamme, c'erano teloni che scendevano, diapositive da foto da proiettare, quindi è stato molto difficile coordinare tutte queste cose. Ci siamo riusciti? Non lo so. Il pubblico però ha applaudito, quindi penso che sia rimasto soddisfatto, tutto qui. Allora, non voglio chiedere nulla a Pulcinella, soltanto cosa sente nell'anima. Nell'anima è inutile dire una grande felicità, quando ti abbracciano le persone che non ti conoscono, perché poi quelle che ti conoscono dicono che sei bravo, ma perché ti conoscono, invece quelle che non ti conoscono e vengono vicino e ti abbracciano, per noi è questa poi l'adrenalina che cominciamo già a pensare a un'altra. Esatto. Sì. E a Felice Sciosciamoc, che stasera veramente è stato, cioè continui proprio. Grazie. La tradizione familiare, manca a fare l'apposta come Sì, c'è anche gli la scarpetti. Roberta. Sì, Roberto, ho c'è visto. Anche Roberta sta crescendo e quindi Come gli scarpetti, i petiti De Filippo, perché no? Adesso i Pinto. I Minervino e i Pinto, va. Quindi... Dimmi un po', cosa provavi nel interpretare questo ruolo un po' particolare? un grande peso, perché questo ruolo è stato interpretato sempre dai più grandi, se pensiamo sempre a Mario Scarpetta all'inizio, Ma anche Luca De Filippo Luca ha De fatto il suo Filippo, ruolo, quindi diciamo spero che il riadattamento di Edoardo, proprio Luca interpretava questo ruolo. È appunto molto un grande peso, però che poi questo macigno che si porta sulle spalle, Felice Sciosciamoc, viene dissolto in un attimo quando si entra sul palco, perché vedere le come persone sempre che sono lì per c'è guardare, una grande paura quando si entra, quindi pensi di avere il buio totale, come succede sempre, e poi tutto compare, per fortuna. Per fortuna tutto Un'altra compare. cosa volevo chiedere ai Pinto. State dando molto a questa città. Sì. Un colore di cultura basato sulle tavole del palcoscenico. Sì, ma noi ci piace fare i classici, per la verità. Molti dicono fai Scarpetta, fai De snobbando Filippo, snobbando questi autori. la vera cultura napoletana. Poi, Esatto. Invece penso che non siano da snobbare, assolutamente. Sono commedie di grande riscontro di pubblico, e questo vogliamo, anche nel mio discorso finale era quello che volevo. Bellissimo, tra parentesi. Volevo dire. Ecco, il discorso finale era tutto all'impronto. Sì, all'impronta avevo abbozzato delle cose, diciamo, mi era venuto questo problema delle parole. Poi oggi si sente parlare di guerra, quindi questo problema è molto vicino a noi, e quindi ecco, se ci possono essere delle parole più giuste in questo contesto, secondo me non sarebbe male. Un messaggio per Torre Annunziata. Messaggio come per Torre Annunziata: noi continueremo a lavorare per Torre Annunziata, sempre per Torre Annunziata, quindi il nostro teatro stabile, ecco, come era per quello degli Scarpetta a Napoli, e noi è qua. Quindi I Pinto a Torre Annunziata. I Pinto a Torre Annunziata, i Minervino a Torre Annunziata. Coinvolgere i giovani in queste attività di cultura che Sì, noi lo diciamo spesso sempre, purtroppo lo dissi anche l'altra volta, diciamo, i giovani sono pochi che riescono a recepire il teatro, perché, ripeto, lo dicono, pensano che sia qualcosa di vecchio, obsoleto, mentre non è così. È bellissimo. Bellissimo. Grazie. Grazie a voi per l'intervista. Alla prossima.